La casa chiude e dosso in sinistra 4, 30, sinistra 3, meno lunga Destra piena, la casa chiude E dosso in sinistra 4, 30, sinistra 3, meno lunga Sinistra 3, meno lunga E destra 3, chiude Destra 3, chiude 50 Sinistra 4, sale Dosso dritto e destra 3 e sinistra 2 E destra 2 lunga Destra 2 lunga, 30, sinistra 3, 100 Attenzione all'incrocio, sinistra 2, alle gomme Qui alle gomme, alle gomme, sinistra 2 lì davanti E sinistra 4 E destra 4 E al muro, destra 4 meno stringi per sinistra 3, dosso dritto 50 Destra 5, dosso dritto 50 Destra 4 meno, chiude 3, meno innesto Destra 4 meno, chiude 3, meno innesto 50 a vista Destra 4 stringi per sinistra 4, meno E sinistra 3, sale Sinistra 3, sale 30 Destra 4 meno, chiude Per destra 5 Alla casa, sinistra 4 Stringi per destra 4, scorta 50 Sinistra 3 50 a vista Destra 4 al palo, chiude molto E destra 3 Al palo, chiude molto E destra 3 30 Sinistra 4, chiude 3 50 50, dosso dritto, subito destra 1, innesto Subito destra 1, innesto 50 Destra 5, chiude 50 Destra 4 meno 50 Shikam stai a sinistra 100 Dosso in sinistra piena 50 E sinistra 2, innesto Sinistra 2, innesto Qui 50 a vista Destra 3 Stringi per attenzione Sinistra 2 Subitissimo, sale Subitissimo 100 Destra 3 meno, chiude Per sinistra 4, apre E destra 4, chiude 3 100 a vista Sinistra 5, 200 Sinistra 5, 200 A vista Sinistra 4 E destra 4 100, attenzione Sinistra 3, chiude Sinistra 2, innesto Sconnesso Sinistra 2, innesto Sconnesso E destra 5 50 All'albero Sinistra 4, chiude 30 Sinistra 5 50 Sinistra 4 Meno, chiude 50 a vista Alla casa Sinistra 4 Meno 50 Destra 3 Meno E allo stop Sinistra 2, innesto Sinistra 2, innesto Allo stop 200 Dosso In destra 5, chiude Molto Per sinistra 4 Dosso In destra 5, chiude Molto Per sinistra 4 30 Dosso dritto 50 Destra piena 50 Sinistra 4 50 Destra 4 E sinistra 2 Destra 4 E sinistra 2 50 Destra 4 Meno 100 Sinistra 5 100 Attenzione Ciccan staglia Destra 50 Destra 2 Innesto Destra 2 Innesto 50 Destra piena 100 E al muro Destra 3 Destra 3 Al muro 200 A vista Dosso In destra 4 100 Sinistra 5 Al palo Chiude Molto 30 Ciccan staglia Sinistra E sinistra 4 30 Destra piena 100 A vista Dosso In sinistra 4 100 Destra 5 Fine prova Fine prova Ir Nein Chension 稍 No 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 Grazie.